Un libro che ha così la presunzione di raccontare delle storie, raccontare delle vicende ed essere quindi il meno saggista possibile, perché avevo accanto Marzio Angiolani che appena cercavo di scrivere qualcosina di un po' più difficile come parola mi stroncava. Più andavo avanti in realtà a studiare, più mi imbattevo in un luogo, e questo luogo era a me particolarmente caro e familiare, perché è il luogo dove io sono nato, dove sono cresciuto e dove tuttora vivo, che è Sturla, anzi proprio Sturla al mare. Sturla per me, cioè essere qui in questo momento su questa spiaggia per me è comunque emozionante, anche perché adesso ci passo più raramente, perché non c'è più il ristorante di mio padre, mi viene un po' di tristezza. Veramente quei 50 metri che separano il ristorante da Gianni e la bottega di Bunni sono stato il crocevia a un certo punto nei primi anni 70 di esperienze musicali diversissime e straordinarie. Qui nascono i New Trolls, grazie ovviamente a Vittorio Descalzi, tra gli altri, figlio di Gianni. Qui si incontrano a un certo punto proprio Reverberi, Fabrizio De André, Mannerini, per dare vita a un album straordinario come Senza orario e Senza bandiera. Poi c'è tutta l'esperienza dei dialettali, Bunni stesso, i Trilli, Franca Lai, quindi un'esperienza molto lontana, il beat, la canzone d'autore, i dialettali. E poi, dulcis in fundo, arriva anche il prog perché non solo Vittorio Descalzi, naturalmente con i New Trolls, darà un contributo fondamentale al genere, ma anche Aldo Descalzi, il fratello, che ci ha anche omaggiato di un'intervista, fonderà il Picchio dal Pozzo e sarà un'altra esperienza prog straordinaria. E infine, neanche a farlo apposta, a circa 200 metri da tutto ciò, ecco che Carlo Marrale con Aldo Stellita, due giovani, due ragazzi provenienti da un gruppo che si chiamavano i Jet, che proprio in quegli anni avevano affittato una sala prova, danno questa sala prove a Fabrizio De André. Siamo nel 1974, Faber fa le prove per la sua prima tournée. L'anno dopo, i Jet di Aldo Stellita e di Carlo Marrale, anche lui ci ha omaggiato di un'intervista, diventeranno i Mattia Bazar. Con troppe lacrime. La storia dei cantautori genovesi è una storia di incontri, essenzialmente. Incontri alle volte che passano attraverso il tempo, attraverso lo spazio. È una storia di fughe, di viaggi di fuori di Genova per lo più. Però è anche vero che ci sono davvero molti intrecci tra di loro. Soltanto che negli ultimi anni due spettacoli hanno in qualche modo piegato il tempo e fatto incontrare cantautori distanti, come uno è stato lo spettacolo organizzato e scritto da Gian Piero Aloisio sull'opera di Umberto Bindi. L'altro è stato uno spettacolo che Francesco Baccini ha voluto creare, dedicare ai testi e alle musiche di Luigi Tenco e, bontà sua, devo dire, con un certo conflitto di interessi, che ha avuto la generosità di chiamarmi a collaborare nella scrittura di questo spettacolo. Preferirei sapere che piangi. Che mi rimproveri di averti delusa e non vederti sempre così dolce, accettare da me. Gli ultimi due capitoli sono dedicati a quelli che chiamiamo un po' i giorni nostri. Uno letto in chiave maschile, l'altro letto in chiave femminile. I nomi qui sarebbero veramente tantissimi, però quello che colpisce è che in qualche modo questo concetto di riferimenti genovesi continua ad esistere, a crescere. Max Manfredi, ad esempio, premio Tenco nel 2009 per Luna Persa, che è davvero, insomma, un piccolo gioiello che questa città ancora una volta è riuscita a regalare alla canzone d'autore. E forse è proprio questo il senso più profondo del nostro libro, il cercare di inseguire disperatamente queste strade che si incrociano. Spesso sono strade di fuga, perché la maggior parte dei cantautori e dei cantanti, poi per avere successo, è dovuta
andare via da Genova. Genova forse è la città più abbandonata della storia della musica italiana, però al tempo stesso a Genova si torna e al tempo stesso Genova rimane dentro. Ho Plutone inchiumato e Saturno sfasciato, ho Mercurio che gira molesto e borraccio di rum e gazpaccio, ho la Luna in traverso e un satellite sverso, un pianeta si è perso e il mare si è alzato quando sono nato.